Incarzo caramelle di uva pastita con sensazioni semplici e il fascino del brusio mi spinge lontano fino all'attimo che colsi, morbida, perlata e dilugiata, forse le labbra, forse le bacche rosate al culmine dei sedi. Incarzo caramelle di uva pastita con sensazioni turborente e lo struscio di carta con torta mi spinge lontano fino ai giochi tra i muschi morbida in un taglio di luce, forse le dita, forse le labbra rosate al culmine dei sensi. Incarzo caramelle di uva pastita con sensazioni allucinanti e lo sfascio di stagnola stracciata mi spinge lontano fino al soffio spento, morbida, domani all'alba, forse una rete, forse le dita rosate attanagliate al collo. SIGLA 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.